Il primo figlio Il primo bacio, il primo figlio, e dieci anni sono passati così, ridendo e fumando. Ma il cuore è sempre lì, in quel buio chiaro tra un battito di ciglia e la battuta già sentita, il nomignolo che allieta la vita, la tempeste e paure. Disperata e consapevolezza di lasciar tutto questo un giorno, inconsapevole e vuota, non domandare del futuro ma pensa al cammino irto e burrascoso a cui siamo destinati. Tieni stretta la mano al bambino, che a te la porge, sicuro che si può fidar, certo che sei tu, il sereno nel suo maltempo. Odo la dolce favella che rincuora chi s'addormenta. Dormiamo insieme, ancora insieme, stanotte. E il pargoletto ride, e ride, e ride, e non chiedo nient'altro alla vita.